Bravi ragazzi! Mi sembra un po' più tranquillo, però non si era così che la non ci credo. Muoviamoci, schema, muoviamoci Ale, più dinamismo. Non sapevo il capo di Berto. Dopo il fallo. Parlerà di nuovo in russo, ma forza Andrea! Stacchiamo! Dai! Stacca Fabrizio! Stacca! Subito, vai! Più di destra, vai al centro. Guarda Sarele. Dai Luca, dai! Dai! E tirala! Boh! No! Vai Ale! Vai Ale! Vai Ale! Bellissimo, che culo! Che si gioca? Dai Berto! Arriva Marco! Prendo uno blu. No, ok, va bene, ferma la barca. Guarda come lo spinge! Sta ribaltando Berto! Vai Ale! Dai Luca, dai! Occhio Davide! Bella! Dai Fabri! Dai Fabri! Verde! Dai Andrea, dai, forza! Forza Davide! Sento che siete fedelissimi. Quello laggiù? Ah, laggiù guarda. Bisognerebbe chiedere a Pucci, come fa?
Berti contro tutti, chi vince? Vai Curzio! Tirati! Occhio! Vai, bravo! Vai, Dani! Dai, sulla spacca! Vai, spacca! Vai, spacca! Curzio lo vedo tipo morto. Guardiamo, Ale, dietro! Occhio! La spacca dietro! Occhio! Alzati Andrea! No! Ma se sente più si allarga non è che può essere frettare. Allora io faccio l'abito con quel giocatore, perché io decido e tu fai quello che dire sia che bravo. Occhio Edo! Non guardare la palla! Dai Marco! Vai Andrea, vai! Forza! Vai Andrea! Vai Andrea! Vai Ale! Vogliamo, Andrea! Minchia. Destra, punta! Lavoriamo!
Dai Marco, una fucilata! Occhio l'ultimo tiro! Quel tempo, Fabrizio. Via, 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 via! La tirata è la calcio d'angolo. Dai, ci sono ancora... No! Adesso si tira Tenete sto pareggio.
Bravo Marco. Dai, Dai, no. Dai ragazzi. Cagate adesso. Dai Marco, dai! dai. Esce i piedi. A tirare. 20 secondi. Non è tirato! Passava 10! Genio! Deve essere da vedere. Sec! 20! Mario, stai libero, Dai Andre! Sì! Sarà la palla Next games are the pitch number 1, Surgauer, Odense Monkeys. Dai, oh! Pitch number 2, Dai, at the table Essen, Mercury. No. Pitch number 3, Rexburg, Dai, Andre! Lazio. Dai, Ale! Table at the staff and referees Bignan Bergani. Pitch number 4, Mons Lech, referees Lombardi and Lang. Table at the staff. Quello è vero. Paolo ha subito il nome, non lui. Bravo, bravissimo. Morire. Bravo. No, ragazzi.
game at 55 past 10 is Thurgau. The pitch number 1 is Thurgauer, Odense Monks, referee and table Vallermoso. In the pitch 2, Forza, Bern, referee and table Essen. In the pitch number 3, Trek-Vogel, Lazio, Dallavigna, Verganti. In the pitch number 4, Flash, referee Lombardi, Lami. Diamo uno in mezzo per segnare, dai! Past 10 in the pitch number 1, Thurgauer, Odense Monks, referee and table Vallermoso. In pitch 2, Fonza, Bern, referee and table Essen. In pitch 3, Trevogels, Lazio, Dallavigna, Verganti. E in pitch 4, Osou, Flash, referee Lombardi, Lami.